Recording is on. Salve a tutti, eccoci di nuovo per il nuovo inizio della onda della mano blu, Kim 27 oggi, e siamo molto contenti di continuare a condividere la nostra visione, io, Shams e Donato Moonchild. Ciao a tutti, Ciao. benvenuti. Io vi sto parlando dall'Egitto e Donato invece è nella fredda Germania. Io sono sotto il sole di Ra, condividendovi tutta questa energia che arriva da noi e che con molta semplicità vogliamo semplicemente condurvi e darvi qualche tips per i prossimi 13 giorni. Oggi vorrei iniziare intanto ricordandovi che se volete se avete bisogno di sessioni per lo stalking o per gli oracoli, siamo disponibili, potete contattarci su Facebook, sul sito internet che trovate dove volete. E vorrei iniziare leggendovi l'oracolo di oggi, prima di passare la parola a Donato che vi parlerà che cosa questa onda ci porta. Quindi oggi l'oracolo della mano blu magnetica dice così: unifico per conoscere, attraendo la guarigione, sigillo la riserva della realizzazione, con il tono magnetico del proposito. Sono guidato dal mio potere duplicato. E come vedete oggi non sono sola, ma sono duplicata. Sono io e la mia amata Sekhmet, che vi leggeremo la nostra visione insieme degli oracoli, e quindi oggi non avrete soltanto una Shams, ma avrete Shams più Sekhmet, che porta il suo padre Sole Ra sulla testa. A te Donato per raccontarci l'onda, grazie mille. Ciao Sekhmet anche, giusto. Dunque, allora siamo qui infatti per cominciare oggi, come diceva Shams, la nuova onda in corso, che è esattamente la numero 3, terza onda del computo da che è iniziato, quindi la terza onda, il terzo mese, siamo anche nel mese numero 3, iniziato da poco, insomma da poco più di una settimana, e in un anno numero 3, quindi già questa sincro meravigliosa dovevo un attimo evidenziarla, perché è tutto 3, quindi c'è bisogno di portare a servizio, concretezza e soprattutto in questo glifo che parla proprio ed è governato dal nostro pianeta, Gaia, quindi pianeta Terra, e le energie sono quelle appunto di portare nella carne e nella realizzazione pratica sicuramente, ma anche ciò che riguarda portare a conoscenza un discorso per poi appunto sapere come muoversi nel mondo fisico, ecco. Quindi il suo compagno è infatti l'umano giallo, accompagnato dall'umano giallo che è sempre anche lui guidato dal, insomma, diciamo, governatore del pianeta Terra, quindi comunque di tutto ciò che è libertà di scelta, saggezza e portare quindi una certa coerenza con quello che si vuole ottenere e realizzare. Il colore ovviamente è il blu. Scusate, ritorno un attimo al glifo, cioè diciamo la firma galattica, che poi è sostenuto, guidato da se stessa, quindi il valore va duplicato. Oggi si attrae l'intenzione come ogni inizio di onda, e quindi è molto, molto importante avere ben chiaro il nostro progetto di portare guarigione, perché anche questo è uno dei termini fondamentali di questo glifo, che è molto importante, perché la guarigione noi la intendiamo spesso sempre solo, diciamo, nell'elemento fisico, ma in verità la guarigione è anche quando noi veniamo a conoscenza, noi conosciamo la verità, qual è la nostra verità, e quindi seguiamo il nostro progetto per poi arrivare nella materia, come dicevo prima. È sfidato dalla Terra Rossa, che è il canale, diciamo,
antico che c'era fra la Terra e Urano, e quindi la connessione di tipo telepatica, cioè sincronizzarci, risincronizzare in pratica l'essere umano a una certa sensibilità, una certa comunicazione che vada oltre la materia, e che utilizza la mente fondamentalmente. E poi niente, infine è diciamo il potere occulto, quindi ciò che più è visto dall'esterno ed è vissuto a livello inconscio, è il mago, che è proprio appunto l'onda che abbiamo appena attraversato, quindi quella del creare il proprio tempo, creare lo spazio e il tempo giusto per agire con la propria bacchetta e trasformare le cose che vogliamo cambiare da maghi della terra. Dunque, questa era un attimo diciamo la premessa, e io direi che vi ho detto tutto, e adesso passo di nuovo la palla a Shams e a Sekhmet oggi, e quindi dopo ritorniamo fra di noi, che vi guardo un attimino tutto il corso dei 13 giorni, come andrà, ok? Grazie Donato. Bene, la mia segment è qua non per spaventarvi, ma ricordatevi che è una grande guaritrice, una grande energia femminile, quindi siamo duplicate e semplicemente per trasmettervi la nostra visione e, e vediamo un pochino che cosa ci va che porterà questi prossimi 13 giorni di questa mano blu, di questa guarigione di corpo e spirito. Vediamo un po' con i miei meravigliosi bambini oracoli. Allora, i prossimi 13 giorni ci parlano di portare sulla nostra strada, cioè di iniziare questo cammino di realizzazione e di provare a fare partire, a far andare la nostra macchina, ma di portare armonia. Cioè come se ci dicesse che tutto il complesso di questi prossimi 13 giorni è di riportare armonia in tutte le aree della nostra vita. Quindi, come dicevamo prima, corpo, spirito, ma in tutto, è come se dovessimo riarmonizzare il nostro mondo affinché quella macchina, quel motore possa veramente partire per quel viaggio e possa veramente servirci per dove noi vogliamo andare e andare veramente verso quella meta che ci siamo prefissati con una grandissima forza. Questo motore, questa macchina parte veramente molto spedita, ma ha bisogno di avere un po' di ordine all'interno, ok? Come se dovessimo fare una revisione del motore, ok? Tra il motore e la carrozzeria, che tutto sia assolutamente in bilanciamento. E vediamo cosa ci dicono, ok? Cosa andiamo a lavorare i prossimi 13 giorni, quali sono i consigli. Eccoci qua. Eccoci qui. Allora, oggi partiamo con il consiglio di cercare di vedere le cose in questa onda in un altro modo. Cioè smettere sempre di guardare da un unico punto di vista, cercare di mettervi nei panni degli altri, cercare di mettervi nei vostri panni, ma in un'altra posizione, ok? Cambiate modo, guardate le cose dall'alto, guardate le cose da sotto, aprite una porta nel retro, cercare di vedere se da lì la pensate sempre uguale o se invece vedete che c'è qualche cosa che non avete mai visto, che dite guarda, questo non me ne ero mai accorta di questo. Cambiate, permettetevi di cambiare opinione, non rimanete rigidi, ma datevi la possibilità di potervi reinventare e risentire veramente che cosa voi volete.
Okay? E se riuscite a fare questo, allora vi potete permettere di iniziare una nuova strada, di veramente sentire qual è dove veramente voi volete andare, che cosa dovete fare nella vostra vita. È come ricominciare un cammino, ma ricominciarlo con tutto ciò che voi avete. Voi avete già tutto, quindi potete tranquillamente permettervi di essere quel mago della vostra vita e di iniziare a camminare, okay? E non lasciarvi veramente in quel cammino, la prima prova che vi verrà offerta sarà quella di stare dentro, andare veramente nell'essenza. Quindi non rimanete nelle cose esteriori, non rimanete nelle vecchie promesse, nelle vecchie parole, l'essenza, quello che sto dicendo molto in questo periodo, ehm, state nell'essenza, che è molto importante, okay? E quell'essenza vi permette di fare un grande cambio, okay? In quell'essenza, vi potete dare la possibilità di seguire una nuova vita, di iniziare un nuovo percorso. E non è che iniziate qualcosa di nuovo, ma è come se vi date la possibilità di reinventarvi. Io posso, io mi do il permesso di fare questo. E che la vecchia vita, tutto quello che è stato, tutto quello che è stato il passato, non vada più a toccare quello che devo fare da oggi. Quindi permettervi di andare oltre, andare anche un po' oltre i vostri limiti, darvi la possibilità di lasciare andare quello che è stato, e io inizio un cammino e vado oltre. E inizio una ricerca di quello che è consono con me, incomincio a capire cosa va bene per me e che cosa non va bene per me, ok? E a quel punto io mi devo riconnettere, questa ricerca mi riconnette con il cuore, quello che vi dico sempre, il cuore. Il cuore è il nostro grande la nostra grande bussola che ci muove, che ci fa trovare quello che è veramente giusto per noi, che ci fa trovare dove noi vogliamo andare, okay? E a quel punto, quando noi saremo riconnessi al cuore, allora ritroveremo chi siamo, chi sono io, che cosa porto, quali sono i doni che ho nelle mie mani, per guarire me stesso, per iniziare questa strada e poter seguire quel desiderio che io voglio realizzare. Io solo lo posso fare, solo se io mi riconosco con il mio cuore, solo se io so chi sono. E a quel punto sì che vi verrà chiesto: sei sicuro? Hai il coraggio di seguire chi sei? Hai il coraggio di seguire quello che veramente in quello che veramente tu credi? Hai il coraggio di saltare e lasciare andare sempre quello che stai facendo ogni giorno? Cioè come smettiamo di camminare nel solito orticello e andiamo oltre, proseguiamo. Facciamo questo salto e abbiamo il coraggio di lasciare andare quelle temate, lasciare andare quegli attaccamenti, lasciare andare quelle cose che ci tengono bloccati. Che tutte le volte rifacciamo le stesse cose perché abbiamo paura. Paura di che cosa? Di essere felici. Paura di riuscire. La più grande paura di questi 13 giorni è quanta paura hai di riuscire, quanta paura hai di essere te stesso e quanta paura hai di essere felice. E di trovare quell'armonia che tanto dici, ah, oddio, io non ce l'ho questa armonia, quanto hai paura. Questa prova che vi verrà fatta in questo giorno sarà esattamente la prova di dire quanto credi in te, quanto le tue paure ti stanno bloccando e quanto invece tu vai oltre. A quel punto voi supererete quelle paure e vi darete il permesso di essere felici e di credere in voi, semplicemente dovete credere in voi, ricordate il cuore. Tramite il cuore, io faccio la ricerca, inizio la nuova vita tramite il cuore, mi connetto. A quel punto inizio la mia nuova strada e cosa trovo camminando nella mia nuova strada? Il mio desiderio più segreto, quello che veramente la mia anima dentro vuole e che è riconnessa con il mio corpo e che insieme andiamo verso quel desiderio e che insieme vogliamo realizzare quel sogno che non ho mai neanche avuto il coraggio di dirlo a me stessa guardandomi nello specchio. Quella è la cosa più importante, okay? E a quel punto io risarò assolutamente nel mio centro. Nel momento che io riconosco qual è il mio desiderio, nel momento che io riconosco dove voglio andare, io sono assolutamente centrato. Io sono qua, nel mio cuore,
e sono connesso tra il cielo e la terra tramite il diamante del mio cuore, e a quel punto io posso veramente seguire quella chiamata che mi è arrivata, ed è la chiamata è la riconnessione che io ho avuto in questi 13 giorni. La riconnessione che mi chiama a seguire veramente chi sono, a seguire che cosa voglio fare, a seguire quali sono i miei sogni, a riconoscere chi sono e a dirmi veramente voglio essere felice, ok? E questi 13 giorni, se avete fatto tutte queste cose che io vi sto dicendo, questi consigli da seguire, che non preoccupatevi, vi sembrano tanto, ma sono piccoli consigli, voi vivrete veramente nel centro del mondo e voi sarete lì e avrete a disposizione tutto ciò che vi serve. Voi avete a disposizione il cosmo, avete a disposizione la Terra, perché sarete centrati nella Terra, in connessione con il cosmo, e tramite lo spirito riceverete tramite la vostra anima, nel vostro corpo, tutto ciò che vi serve, tutto il nutrimento. Io vi ringrazio moltissimo e vi ricordo che il 30 inizierà invece un percorso del viaggio degli arcani, che troverete online. Vi ringrazio moltissimo e passo la parola a Donato, che ci spiegherà questi 13 giorni con lo stalking. Grazie. Eccoci, grazie Shams, meraviglioso. Dunque, adesso attraversiamo un po' il nostro percorso lungo questo, diciamo, sentiero che deve intraprendere appunto questo tipo di energia, questo tipo di, diciamo, lezione che ci servirà per raggiungere appunto quello di cui parlavo prima, quindi la nostra realizzazione, la nostra guarigione, per appunto riportare fedeltà ed equilibrio e coerenza al nostro progetto. Attraversiamo quindi questi archetipi che sono i 13 lungo questo periodo, quindi attraverso la stella già appunto noi avremo a che fare con una sorta di sfida per comprendere realmente quello che ci piace ed essere fedeli a questo progetto, quindi portare a conoscenza appunto tutti i lati e discernere bene quello che ci piace, quello che non, e quindi avremo a che fare con appunto l'energia, diciamo, della bellezza, dell'arte, della creatività, ma nel rapporto di appunto confronto. Dopodiché avremo la luna che ci chiederà di pulire, di rientrare, di portare appunto di nuovo le acque a calmarsi per ritrovare l'equilibrio emotivo giusto e la fruizione che ci porta appunto la possibilità più consona, più facile per attivare appunto questo tipo di servizio, di portare questa grande conoscenza, questa grande guarigione, perché se quel canale è sporco le acque non possono fluire, quindi le emozioni si bloccano. Dopodiché attraverso il cane bianco, abbiamo appunto la possibilità di dare una forma, di dare una misura, di portare sempre più coerenza a quello che è il nostro cuore, la nostra compassione verso soprattutto noi stessi, soprattutto proprio credere sempre di più in quel progetto che parte da noi, dal nostro profondo, e così riusciamo veramente a continuare il percorso verso appunto la realizzazione che vogliamo apportare, dando appunto questo cuore, dando cuore al progetto. Dopodiché la scimmia ci muoverà un attimo le carte e nel tono intonante appunto irradierà e svelerà con la forza dovuta il gioco che soggiace appunto e quindi non dobbiamo magari farci un attimo sviare, dobbiamo mantenerci in un'energia molto leggera, sempre diciamo consona al cambiamento, e quindi sappiamo che
quello che non va e va tolto e va riprogrammato e riprogettato non ci deve intimorire assolutamente, perché anzi, attraverso il gioco e lo scherzo, la scimmia vuole che le cose vadano un attimo cambiate o comunque realizzate in una maniera diversa. Poi abbiamo appunto l'energia dell'umano, l'umano giallo che, come dicevo prima, è il compagno della mano, quindi qui si porta un grandissimo equilibrio e c'è un'influenza proprio organizzativa molto, molto saggia, molto, molto fedele alla libertà che ci vuole nel ricreare appunto quello che vogliamo e portarlo poi a frutto. Quindi abbiamo in testa qui veramente il ritmo giusto che ci serve per arrivare al termine. Col viandante dei cieli invece abbiamo il canale che è il cuore, la sintonizzazione, quindi l'intuizione che ci offre il viandante è l'esplorazione di ciò che non è mai stato visto, esplorato, conosciuto. Quindi qui abbiamo la possibilità veramente di uscire, come diceva prima Shams, dall'orticello, perché comunque qui c'è chiesto assolutamente di portare la nostra energia sottile già verso l'esterno, già verso un nuovo percorso che prima non si è nemmeno considerato. Con il mago galattico abbiamo invece la possibilità di riportare l'armonia, riportare appunto la giusta tempistica e far sì che quel tempo sia preciso per noi, quell'incantesimo sia giusto per realizzare questo progetto e ne siamo super certi, abbiamo tutti gli strumenti, li abbiamo già testati nello scorso periodo dell'onda del mago e quindi qui abbiamo la certezza sul poter appunto tirare fuori, creare da quella bacchetta quello che noi vogliamo realizzare. Dopo abbiamo l'aquila, con l'aquila solare, meravigliosa. Con lei noi poniamo veramente un'intenzione molto grande di realizzazione di visione che sia globale, finalmente alta, finalmente con il giusto calore, con il giusto cuore che l'aquila pone nel dettaglio, nell'aprire dei campi, delle dimensioni differenti, e qui noi abbiamo veramente come tutto il disegno di fronte a noi, che è sempre nell'energia blu, quindi ci aiuta sempre di più nella realizzazione della mano. Dopodiché il guerriero planetario ci dà proprio la forza e il coraggio nel produrre, nel manifestare questa grandissima comprensione che è guarigione a livello proprio di intelligenza, cioè di essersi veramente interrogati su quello che realmente ci serve per portare a termine il progetto. Qui abbiamo la possibilità proprio di, e anzi direi quasi l'obbligo di manifestare, perché oramai la visione è talmente netta dopo l'aquila che non abbiamo più nessuna incertezza, qui ci lanciamo a capofitto e esponiamo il nostro progetto che abbiamo prodotto finora. Nel tono 11 abbiamo la terra, appunto, che è la sfida. Qua si apre il canale, finalmente qui il tempo non è più inteso come lontananza dello spazio, che lo spazio ci fa credere, ma bensì lo possiamo raggiungere semplicemente con la mente, con la testa. Qui abbiamo veramente riaperto e la possibilità di riaprire questo canale di risincronizzazione fra ciò che è terreno
e ciò che è che era appunto il canale che ci portava verso Urano e quindi ci apriva alla comunicazione telepatica. Quindi attenzione molto ai segni, attenzione a tutto quello che ci si presenta di fronte, perché qui avremo proprio come l'unione fra la materia e appunto la dimensione che noi ritenevamo astratta o comunque molto improbabile da poter raggiungere. Ed è una cosa meravigliosa, perché qui proprio è veramente è un percorso evolutivo proprio, cioè quello che porta dalla mano alla terra. Qua proprio navighiamo, impariamo a navigare su diversi canali con la mente, semplicemente con la mente. Infine abbiamo, quasi diciamo lo specchio cristallo. Con lo specchio abbiamo veramente questa meravigliosa occasione di poter aprirci, condividendo quel riflesso, condividendo quello che abbiamo visto, che a noi non era familiare, ma che comunque ci appartiene. E quindi qui è bellissimo, perché comunque tutto ciò su cui abbiamo riflettuto, questo, questa grandissima proprio comprensione che abbiamo ricevuto andando oltre l'immagine apparente, ora è talmente manifesta che non possiamo fare altro che condividerla e giovarne tutti quanti. Bene, in finale invece c'è questa tempesta, come la chiamo io, la tempestona, che è una delle 2 portali di attivazione galattica. Questo è il primo, che è il numero 39, e qui veramente siamo pronti al riordinare il caos che apparentemente è stato rovesciato, è stato ribaltato dall'esterno, perché appunto noi potessimo in realtà trovare veramente quella centratura, quella fisicità, quella guarigione, quella comprensione che ci vuole per stare in quel centro e di non aver paura quindi del cambio, di buttare via cose, di cambiare, di stravolgere la nostra vita, perché comunque quella tempesta quel giorno ci dirà che noi siamo assolutamente pronti per farlo, quindi non abbiamo paura, non abbiate paura, perché la tempesta serve sempre assolutamente per pulire. Mi dico sempre io, non c'è arcobaleno senza pioggia, e quindi la tempesta deve pulire e deve portare di nuovo i colori a risplendere dentro di noi. Benissimo carissimi, io voglio, come di consueto sempre faccio, volevo leggervi l'archetipo dell'avatar, che è appunto l'archetipo della mano blu, che è, secondo la visione del nostro capitano José Argüelles, e quindi ora vi leggerò questo meraviglioso poema cosmico. Io sono l'avatar, codificato dalla mano blu. Attraverso il potere del 7 mi muovo nel tuo mondo. Scendendo dalle altezze cosmiche dei 7 cieli, posseggo le chiavi dei 7 giorni della creazione. Io sono colui che porta a compimento, il costruttore delle forme, colui che struttura i mondi che verranno. All'interno dell'architettura interdimensionale, io lastrico il sentiero della conoscenza, affinché tu ricorda di sapere, di guarire, di portare a compimento. Queste parole te le mostro anche perché tu le possa realizzare attraverso ogni tua azione. Perché io sono il custode dell'alleanza che unisce tutta la conoscenza per guarire l'anima del mondo. Il codice è nel mio essere, un enigma avvolto nel mistero, che lascia indizi divini a chiunque incontro. La mia missione è di esemplificare ciò che gli altri ancora non conoscono. Bene, spero che
vi sia piaciuto, che abbiate tratto degli ottimi consigli e suggerimenti per portare appunto sempre di più conoscenza e mettere mano assolutamente dove c'è da mettere, mi raccomando, siate assolutamente attenti e fedeli a voi stessi. Grazie mille Donato, grazie della tua meravigliosa condivisione, della tua visione, è stata Grazie a veramente te, bellissima. Shams, Grazie, grazie a tutti e vi lascio perché ho dimenticato e mi sono lasciata prendere da tutti i messaggi che mi stavano arrivando da darvi, quindi mi sono dimenticata il Jolly e guardate il Jolly chi è, non so se riuscite a vederlo, vediamo se riuscite a vederlo. È il dio Ptah, questa è una delle mie meravigliose carte giste, e guarda caso è il marito di Sekhmet che si è voluto presentare. La coppia, vedete, oggi ho la coppia che mi segue. E che cosa ci dice? Ptah è il profeta, è l'immaginazione, è il seguire la nostra visione, è colui che ha la stabilità ma che è connesso con tutti i mondi. Quindi stabilità e connessione, ciò che ci sta chiedendo questa onda e buon lavoro a tutti, e divertitevi, siate felici, datevi il permesso di osare, come dico sempre io. Vi amo, vi bacio e grazie Donato, grazie a tutti, alla prossima, grazie. Ciao, a presto. Ciao. Ciao, ciao.